Ciao ragazzi e benvenuti in questo nuovo video, siamo tornati con Powerplay, scusate se ieri non avete visto il video ma sfortunatamente ci sono stati vari imprevisti che non mi hanno permesso di editarlo e di caricarlo Detto ciò siamo ritornati finalmente su Powerplay, questa è la mappa di oggi, ieri abbiamo fatto un 3 perfect ragazzi vi giuro, c'era un'uscita anche delle partite da dio Sfortunatamente non sono uscito a caricarvi il video, peccato Questa è la mappa di oggi che è tosta, è tosta perché ragazzi è bounty ed è una mappa molto difficile, bisogna fare 10 stelle in più degli avversari Vediamo se beccheremo degli avversari capaci o scarsi, chiaramente sta anche a noi giocarcela bene Sono come al solito con Rugger ed Eric, ciao ragazzi, bello, trovateli tramite il link in descrizione, quindi seguiteli Ora andiamo con la prima partita, speriamo veramente di non beccare team mozzi Ok, primo game ragazzi, hanno uno Shelly, ok con calma, i gadget ti consiglio Eric di utilizzare con molta calma, aspetta un momento giusto per utilizzarli Quando magari la nemica lo usa Il fatto sta che non hanno una tara, quindi starate a gestirteli poi Allora, occhio a BB ragazzi, perché io ho killato quella Shelly, c'è il boh vivo, credo, dai visione E c'è qualcuno da sinistra, state attenti, credo la BB Ok, la BB è andata dalla destra, è andata dalla destra Ok Io ho fatto la doppia e, ok, spacchiamo a sinistra, quindi top Vieni, guarda qui su Shelly, ora posso non passare solo dalla sinistra, quindi, perfetto, vediamo anche qui di boh No, no, forse non dovevo mettere il mine perché dobbiamo fare 33 Ah vabbè, vabbè, ci sta tanto l'oro, c'è tanto l'oro C'è tanto l'oro, c'è tanto l'oro, c'è tanto l'oro Eh ragazzi, guardami, io mi chiedi la BB Dovemmo essere un po' più aggressivi, secondo me C'è tanto l'oro Vabbè, un po' più aggressivi, un po' più aggressivi, non giochiamo a difensivi con questi Una ulti tanto ce la facciamo Sono scarsi, cioè sono Shelly e cosa, possiamo spawn, ti ballano due per tre Ok, ok, vai Oh No No E per Dio, bella Ok Ok Sì Una stella sola che c'è da la Shelly, in teoria Ragazzi, in teoria ora dovrebbero suicidarsi Buono Posto, vola su le mie mine Ok Non c'è morte Non c'è morte Non c'è morte, occhio ragazzi alle mine, secondo me ma le stelle disnescate ora Occhio, ha fatto lui Boilow Benissimo E attenzione perché qua Eh, occhio, occhio sull'io Ok, perfetto Buono Erano scarsi ragazzi, non dovevamo neanche, come dire, panicare perché non c'era bisogno ragazzi Contro questi avversari non c'è bisogno di panicare Ecco quella prima win, 33 Alex, forse lo proposto Contro Spongebob Spongebob, mica male Ragazzi, immaginate perdere il 33 da Spongebob Ora andiamo con la seconda partita E speriamo in bene Seconda partita Ancora Shelly ragazzi Questi sono proprio Vecchio stile Questi player Giocano ancora Shelly in sta mappa Si giocava in beta ragazzi Mi dico solo questo Fatto sta che non possiamo farci No, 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 no Qua ho sbignato io Qua ho sbagliato io Qua ho sbagliato io Possiamo pure avanzare Tranquillo Contro questi si può avanzare da tutti Quindi ragazzi Dai Shelly qua Tara al grab Ok esatto Sulla sinistra rugge perché dove si dare visione Sulla Tara Tara ha usato un gadget Ok, e lì dietro Bravo Io spaccato con Shelly Ok sinistra in due Ma come ha fatto? Chilla lo colo pure No, è un'altra stella Col grab Col grab Non avrei paura di usare il grab Il grab lo te lo fai E kill di e te ne lo fai un'altra Praticamente Grappa qua Sono due Mono Verda Vedi Yes, yes Mono 11,4 3 stelle Lì era l'ultimo totem Torno indietro Muo Tara non so se abbia il pull Ma comunque arrivano loro da noi L'ultimo Ok, sì Sono scassi Vedete Ok, perfetto Sono proprio arresi Non succedeva da un botto di tempo Che su palpino mi regalassero Cioè regalassero Buono, buono LOL Mamma mia Che disagio ragazzi Ma si può giocare Shalist Ma un po' per dio Mamma mia Come sono ridotti Boom Mamma mia Ragazzi Mamma mia Che pena Che pena Ci sono questi voglia Sono proprio curioso Mud Brawler Un gelendo Vabbè Allora raga Non mi lamento Anzi meglio Ci dà anzi di Namboni Meglio per noi Perché dobbiamo recuperare I 6 punti persi Dobbiamo solo vincere Speriamo ancora Di beccare dei randomini E nulla Ci becchiamo l'ultima partita Randomini pure questi ragazzi Randomini pure questi Però hanno una compu Un po' più aggressiva Quindi occhio Perché l'Edgar Potrebbe continuare Un perterito A saltarci addosso Ed è ciò che noi Non vogliamo È successo qualcosa Questi però Giacono un po' più di testa Giacono un po' più di testa Perché vedete Stanno safe Secondo me Hanno un totem indietro Comunque Per quello Non li vediamo Infatti Adicare Aspetta Fatto di dietro Ok Ho spaccato Pieno per si grabbarmi Dov'è Occhio buono Adga ragazzi All'ulti Non può Non è passato Dalla destra Come l'avrei visto Ma Occhio perché vuole Aspettare il momento giusto Per levarci la stellina Giocano safe Sti buffamoni ragazzi Non vengono Ad attaccarci Aspettano solo All'ulti di target No Cioè Ma l'avevo grabato Sti buffamoni Sti buffamoni 5-4 No Più che altro Hai spaccato 2 hit Mentre stava saltando Su quelle strade Progresso Non pensavo Certo di saltare Perché l'avevo grabato Ok Grabo Abbiamo Cosa sulla destra Edgar Pronti 60 Eh che cosa Dare qua Lo so Ok Eh raga Questi qua ci levano 33 Che due marroni Vengono giocare bene Totem Buono Niente raga Giochiamo safe Devono venire loro da noi Buono Buono però Devono venire loro da noi Raga L'unica a aspettare che loro vengano Prendiamo a fare queste ultime stelle Ma Pusharli ci fa solo rischiare Sì Ok Buono Doppio Buono No Io non ho parole È sfiga Ma io non ho parole Sta tara ragazzi Per Dio Ma puoi rimanerci Per Dio Ma perché devi sparare Che sei crepata Sarebbe stata epica Sì Porco Io non ho parole ragazzi Io non ho parole Io non ho parole Sta qua Pare portata e bannata Per Dio Non ha senso Chi è stu qua Chi è Guardi in Italia Vabbè come al solito Mi hanno perso un altro 3 Per Dio Peccato Perché avevamo raggiunto I clash Che anche loro Hanno perso un più 3 Dio Buono Ragazzi Io non ho parole Come questa tara Questa fallita Abbia potuto farci Veramente Perdere un 3 No comment No comment ragazzi Ora Come avete detto Andiamo a giocare La mappa di nome Bullfranc Shelley Mi fa ridere Sfrono il suo nome Però sono tiltato Quindi non riesco a ridere Andiamo E vediamo un pochino Che come giocare Che giocheremo Bullfranc Shelley Che due maroni Dio buono Ma che fortuna Andavamo 85 Sì 85 Di 3 Sì pareggiavamo i clash Dio buono Allora Bullfranc Shelley Io vado di Frank Io ce l'ho adorato Tutto buono Ok ragazzi Senza neanche pensarci La comp che giocheremo È questa Bullfranc Shelley Chiaramente E niente Questa qua la mappa Ve la dimostro Non so come potrebbe funzionare Solo che io da Frank Subino un sacco Perché hanno Bullfranc Shelley E ciao Vabbè Vediamo un pochino Cosa riesco a fare Deduco poco Ma speriamo in bene Eccoci qua Allora Allora Porco Ah Loro non giocano Però Bullfranc Shelley È vero è vero È uno stupido Credevo fosse una comp Obbligatoria Invece Effettivamente Siamo noi che scegliamo Però se il creatore Ci dice Bullfranc Shelley Noi lo utilizziamo Ci mancherebbe Ah cos'è comunque Bounty Ok non è Ok sono saltati giù loro Li spacco magari Boh qua Eh loro sono tutti La fermia Sono l'erba Allora spacchiamo piano piano Ragazzi Fatevi dei ulti piano piano E spacchiamo per andare in faccia Mamma mia che pena Mamma mia che pena Ok Cotto è morto Quello sono easy kill Salta pure Perché allora ti killa lui No Ah sì Sono l'erba Sono l'erba Sono l'erba Stifani Eh bisogna aprire tutto qua Vai chiudiamo questo Ok Vai vai Puoi spaccare Luce Dall'in basso A destra Per andare sui nemici Ah c'è colti in mezzo Tranquillo Lascialo perdere il colto Hai spacchi qua Ok Loro sono tutti lì Ok ora li fottiamo ragazzi E ragazzi Secondo me Stiamo qua noi Ora Deve aspettare L'uomo Bull è lì Perfetto Può stare safe Eh porco Dove stavo dicendo Posso stare lì fermo Tutto il tempo Ma chiaramente Ok che salta Guero Ma è meglio per noi Se salta Effettivamente E io mi sforzo Sto qua Sto qua Eh ho sbagliato Ma che cavolo Dunque era Dio ma Si vede che non gioco A Frank da secoli Ok Aspettate perché sono Rallentati Vai tu con Shelly Io li blocco Eh no Si fa più lento Dio ma No no Bull Frank Shelly Porco Allora raga Io ve l'ho sempre detto Le mie pelle Come non ti fanno schifo Sono tiltato Per quel tre Raga Perso per colpa Di statala di nuovo Raga vi giuro Reportatela Se la conoscete Offennetela Perché non ha senso Non ha senso Ma chi sei tu Ma perché Hai perso Zio che non la spari Quella hit Ma poi non aveva Le hit Santo dio Non poteva sparare Quel colpo Non poteva So zitto Raga mi raccomando Iscrivetevi Lasciate like No ci vediamo Al prossimo video Ciao ragazzi